Vai piano. Se vai piano non sbagli. Ma ecco questo lazzo lo lasci così? Ecco questo lazzo, lazzo, lazzo. Arido e sdrucciolevole. Ma qui c'è del legno, e lì va. Ah io non sarei sceso di costiati la verità. Ti ho già perso. Un po' buchedellato direi. E' sdrucciolevole, sdrucciolevole. Eh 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 eh. Le ripidon, forte verte, no? Forte pende. Sdrucciolevole. Lo sapevo, ha scelto che non l'è salito. Sdrucciolevole. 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 Padonna mia. Grande Checco. Sono noi. Sdrucciolevole. O, mi sta ubriacando, mi eh. Sdrucciolevole. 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 Ora diventa veloce Questo me lo ricordavo che era il più bello Il nostro corso gratuito Grazie a tutti.